Il Consiglio Comunale di Peschiera ha approvato nella seduta di ieri, mercoledì 20 febbraio, il provvedimento che recepisce la legge regionale numero 40 del 2017 in materia di disposizioni per il recupero del patrimonio edilizio esistente, destinazioni d'uso del suolo. In sostanza, con il provvedimento approvato con i voti delle forze di centrodestra e centrosinistra, ad eccezione dei tre consiglieri del Movimento 5 Stelle e dell'unico consigliere di Sinistra Ecologia e Libertà, a Peschiara, garage, scantinati e seminterrati diventeranno abitabili. C'è soddisfazione per questo risultato? Sì, c'è soddisfazione perché il percorso è partito da lontano, perché abbiamo dato mandato prima agli uffici di verificare attraverso uno studio quali fossero le zone in cui era applicabile questa legge, e a termine di questo studio, ci è voluto un anno e mezzo, abbiamo recepito finalmente questa legge che già tanti comuni abruzzesi hanno recepito, ma credo che il Comune di Pescara abbia fatto un lavoro migliore e un po' più preciso. Parlano invece di un vero e proprio condono edilizio i rappresentanti del Movimento 5 Stelle che si sono opposti all'approvazione del provvedimento. Questo è il classico caso di mala politica bipartisan, dove destra e sinistra, un po' per mettere insieme qualche soldo nelle casse comunali, un po' per strizzare l'occhio agli elettori in vista delle prossime elezioni amministrative, si sono un po' fatti tirare per la giacchetta facendo un provvedimento che è vero che in molti cittadini chiedono, ma che è quanto di più lontano si dovrebbe applicare sul proprio territorio, proprio per la gestione della nostra città, delle superfici, del piano regolatore, della leale concorrenza anche rispetto a ciò che già esiste. Adesso si potranno rendere abitabili e quindi si potranno utilizzare come abitazioni, come camere da affittare, come B&B, come locali commerciali, asili nido, supermercati, anche locali seminterrati completamente chiusi con altezze inferiori ai 2,70. Addirittura l'altezza minima è stata posta a 2,40 m.